Stai venuto a rompere i coglioni a me, che vi ho dato una cosa Ma fate ridere, siete proprio stupidi, siete stupidi La società è una merda fatta, la gente State zitti, va, avete rotto il cazzo Ho dei sentimenti, coglioni Ma sono un personaggio Andate a vedere Marrakesh, andate a vedere Fedez Vai a fare in culo, frodi, merda Coglione Basta, vai ciao ragazzi, ciao Allora, per non fare la parte di quello che dà ragione a lui Io, no, no, non vado avanti, perché qua siamo tornati indietro Però vi faccio vedere quanto nobile io sono No, ma lo so, non ho bisogno che me lo diciate voi È bella questa scena, vero? Perché ridi? Non c'è da ridere Ti fa ridere, vero? Tu ti senti... Milione, no? Ridicolo, trovi ridicola la scena, vero? Tu da mischiato, mischiato tra i tanti Senti che ridicono quello che stai vedendo No, ma voi che mi dite smettila Voi che mi diciate smettila Ma siete i direttori artistici? Questo è spettacolo Io ho deciso di farla, non farlo Cioè, siete il pubblico Cosa vuoi smettila? Ma che... Ma siete i volchi Avete pagato, ma non sapete chi sono Non sapete chi sono Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti